Buongiorno da Sicilia 24, i titoli del telegiornale. Commozione e lacrime a Troina dei compagni di scuola di Giuseppe Di Dio, il giovane ucciso a Capizzi sabato sera. La procura di Enna ha chiesto la convalida del fermo per Giacomo Frasconà, 20 anni, autore degli spari per il fratello e il padre che lo avrebbero accompagnato al bar. Ragusa, la lite tra due giovani finisce nel sangue in centro. La vittima è ricoverata ma non in pericolo di vita. Arrestato il presunto aggressore, in città emerge il problema sicurezza. Palermo, terzo blitz delle forze di polizia allo Zen in cerca di armi e droga. Dopo l'omicidio di Paolo Taormina, l'assessore Ferrandelli dice lo Stato è presente, importante arginare le fragilità. Catania, da ex collaboratore di giustizia a capo banda, arrestato Angelo Mascali, già affiliato al Santa Paola Ercolano, accusato insieme ai 4 complici di rapine violente ad autotrasportatori. Catania, traffico impazzito con viaggiatori e tassisti indignati per il caos nei pressi dell'aeroporto. In molti hanno perso il volo, colpevole la confluenza di auto presenti nella zona per visitare la Fiera dei Morti. A Trapani il monumento di Massimiliano Herrera che ricorda la strage di Pizzolungo nella quale morirono Barbara Rizzoasta e i suoi gemelli, una strage destinata a uccidere il giudice Carlo Palermo. Calcio, la vittoria sul Pescara riporta i sorrisi in casa Palermo, ma ai rosanero adesso serve ritrovare la continuità. Calcio, bicchiere mezzo pieno in casa Catania dopo il pari beffa di Caserta. Rossazzurri secondi in classifica, 1 punto dalla Salernitana. Contro l'Altamura possibile il recupero di Pieraccini. Vittoria pesante del Trapani, 2-1 sul campo del Crotone, nuovo stop per il Siracusa sconfitto nella sfida salvezza dal Giuliano. Ben trovati, è stata una giornata di grande dolore, di commozione, di lacrime per i compagni di scuola di Peppe Di Dio, il giovane Peppe, così lo chiamavano, ucciso a Capizzi sabato sera. Questa mattina all'istituto alberghiero che frequentava a Troina i compagni lo hanno ricordato così come vi mostriamo. Francesco Triolo. I pianti fanno da sottofondo al silenzio, a spezzarlo sono quelle note tristi, struggenti, i volti dei compagni di scuola, degli insegnanti, di Giuseppe Di Dio, il giovane ucciso sabato sera a Capizzi, sono segnati dalle lacrime. È un lunedì pieno di commozione e anche di rabbia all'istituto alberghiero di Troina, la scuola che il sedicenne frequentava. Ogni giorno 28 km su e giù per i Nebrodi, col sogno di diventare pizzaiolo, un sogno infranto da un proiettile destinato a chissà chi. Foto e frasi che raccontano chi era Giuseppe, su cui il banco stamattina c'erano fiori e un orsacchiotto bianco invece dei libri. È un dolore che non potrà mai essere alleviato, un ricordo che resterà sempre con noi. Il sit-in davanti alla scuola, poi in piazza, una comunità scolastica sconvolta. E questa giovane vita stroncata ha privato tutti noi veramente di una parte di noi, della sua presenza fisica e del suo affetto. Era un ragazzo, secondo me, splendido con tutti, scherzoso, sorridente. Non credo che ci sia altro da dire, perché era una persona comunque disponibile nei confronti di tutti. La procura di Enna intanto ha chiesto la convalida del fermo per Giacomo Frasconà, 20 anni, l'autore degli spari, per il fratello Mario, 18 anni, e il padre Antonino di 48, che lo avrebbero accompagnato quella sera. I carabinieri stanno visionando i sistemi di videosorveglianza della zona per ricostruire l'esatta dinamica e capire chi fosse il reale obiettivo del commando. Mercoledì a Capizzi i funerali sarà lutto cittadino in una piccola comunità ancora oggi sotto shock.
E a parlare in una intervista rilasciata quest'oggi, come riporta l'agenzia ANSA, è proprio la persona che si sente il bersaglio mancato da questo omicida. Dice: il 12 ottobre abbiamo avuto una lite, hanno preso la mia auto a pedate, avevano questa fissazione che mi dovevano sparare. Queste le sue dichiarazioni. Lui, il ragazzo, dice: 2 settimane prima ero stato minacciato da Giacomo e Mario Frasconai, 2 fratelli fermati con il padre, appunto Antonio, per l'omicidio davanti la sua abitazione. Mi hanno detto soltanto: ricorda, vieni al cancello, ma io non sono andato. Ecco, vi naturalmente aggiorneremo ulteriormente su questa terribile vicenda. Adesso ci spostiamo a Ragusa, dove emerge un problema sicurezza dopo alcuni episodi. L'ultimo della serie, una lite tra 2 giovani finita nel sangue, finita con un accoltellamento. La vittima non è in pericolo di vita, ma sentiamo Veronica Barbarino. Prima la lite, poi l'accoltellamento, macchie di sangue sulle vetrine circostanti, attimi di paura in Corso Italia, una delle vie più centrali di Ragusa. Una lite tra 2 giovani egiziani di 19 anni è degenerata e uno dei 2 ha estratto un coltello, colpendo l'altro. La vittima è stata ricoverata al Giovanni Paolo II con un polmone perforato, ma è fuori pericolo di vita. Il presunto aggressore è stato subito fermato grazie alle indagini lampo della squadra mobile e delle volanti. L'accusa è tentato omicidio aggravato da futili motivi. Un episodio che scuote la città, dove il progressivo spopolamento del centro storico, con pochi negozi e una presenza ridotta di residenti, rende questa zona più esposta a episodi di microcriminalità. Ogni settimana vengono fatti dei controlli interforze, emergono e stanno emergendo dati importanti proprio di controllo, dati che riguardano furti, microcriminalità, abbandono di rifiuti e tasse. Il dato importante che ci preme sottolineare è quello che c'è una differenza in positivo. Nel 2025 i dati testimoniano che Ragusa è una città più sicura rispetto al 2024. Si lavora quindi sulla presenza e la prevenzione, ma anche su interventi di riqualificazione e sul ripopolamento del quartiere, con incentivi e progetti mirati a riportare residenti e attività in quest'area strategica della città. Adesso a Palermo, terzo blitz allo Zen in cerca di armi e droga dopo l'omicidio di Paolo Taormina. Ai nostri microfoni parla l'assessore Ferrandelli dicendo: lo Stato è presente. Marco Gullà. Le forze dell'ordine per la terza volta in poche settimane sono tornate in massa allo Zen 1 e 2. Un altro blitz nel quartiere più discusso di questo ultimo periodo dopo l'omicidio di Paolo Taormina, freddato da Gaetano Maranzano, reo confesso e residente proprio allo Zen. Si ricercano armi e droga e non sono mancati, come di consueto, anche i momenti di tensione appunto con le forze dell'ordine. Controlli anche per contrastare episodi di abusivismo commerciale, occupazioni di immobili, furti di energia e vari reati. Questa mattina, nel corso di Buongiorno Sicilia, l'assessore comunale Fabrizio Ferrandelli ha commentato così il nuovo blitz allo Zen. La presenza dello Stato dal punto di vista del controllo è importante. Noi abbiamo visto che anche pochi giorni fa è stato beccato un altro minorenne con un'arma. Girano troppe armi all'interno dei nostri territori e quindi siamo molto contenti delle attività chiaramente di repressione che ci sono sul territorio. Dall'altro lato, come amministrazione, abbiamo una forte concentrazione invece sul tema della fragilità sociale ed educativa che all'interno delle nostre periferie è dilagante, che si è accumulata in questi anni e che probabilmente crea delinquenza e marginalità. Da ex collaboratore di giustizia a capobanda è stato arrestato a Catania Angelo Mascali, già affiliato al clan Santa Paola Ercolano. Arrestati anche 4 complici che, secondo gli investigatori, sono specializzati in rapine violente agli autotrasportatori. Desiree Ferlito. Un ex collaboratore di giustizia, in passato affiliato alla famiglia mafiosa Santa Paola Ercolano, a capo di una banda di rapinatori, specializzata in rapine violente ai danni di autotrasportatori. Sono le accuse degli investigatori che hanno arrestato alle prime luci dell'alba il capobanda Angelo Mascali e altre 4 persone.
Mascali, pentito nel 1998, a cui nel 2023 è stato revocato il programma di protezione per nuove condotte delittuose, secondo la procura aveva messo in piedi una banda costituita da suoi familiari, specializzata in rapine violente ai danni di autotrasportatori attivi nel recupero e commercio di rottami ferrosi. Le intercettazioni degli investigatori hanno documentato 2 episodi. Nel primo, l'autista sarebbe stato rapinato, aggredito con violenza e minacciato gravemente da 4 dei 5 presunti complici e colpito alla testa e al volto con il calcio di una pistola. Nel secondo episodio l'autotrasportatore, invitato dalla banda a presentarsi nell'azienda per ottenere un pagamento dovuto, verrà successivamente derubato e minacciato di morte da Angelo Mascali. Per lui e per altri 4 complici la procura ha chiesto e ottenuto l'arresto con l'accusa di rapina aggravata e porto illegale di armi. Cambiamo pagina. Ieri sera raggiungere l'aeroporto di Catania era praticamente impossibile, traffico completamente paralizzato, congestionato, con tante persone che hanno perso il volo, tassisti davvero in grande difficoltà. Sentiamo perché, sentiamo cosa è successo nel servizio di Adelaide Barbagallo. Traffico intenso in via Fontanarossa, una delle arterie che porta all'aeroporto. Sono tantissime le persone che oggi sono in partenza e stanno lasciando la Sicilia. Molti si stanno recando in aeroporto con largo anticipo per paura di perdere l'aereo, come è avvenuto a tanti passeggeri ieri. A determinare il caos, la Fiera dei Morti allestita nelle vicinanze dello scalo. Si poteva fare diversamente la Fiera dei Morti, non qua, sapendo che cosa c'è di afflusso ormai di gente che parte. Dall'incrocio ad uscire nella rotonda, non l'aereo, questa, la rotonda questa qua, ci ho messo 3 ore. Clienti che perdevano l'aereo, scendevano prima dal taxi con ovvi rischi per la sicurezza, e noi non possiamo far scendere i clienti in tangenziale, quindi spiegare la situazione, gente presa dal panico. Ero appena rientrato da Istanbul, c'era un traffico che era un delirio, e la navetta, nonostante questo traffico, doveva entrare nel parcheggio per disposizione dell'azienda evidentemente, ma era qualcosa di indescrivibile. Abbiamo aspettato penso 1 ora la navetta, e poi per andare dentro il parcheggio ci è voluto almeno 3/4 d'ora, non ho guardato bene l'ora ma ci è voluto molto. E sono state le strade che si sono totalmente congestionate? La via Fontanarossa e la strada del Faro, quelle sono state le vie proprio principali che portano in aeroporto, e ha creato il caos. Dopo aver saputo il caos che si è verificato ieri, molti passeggeri hanno deciso di anticipare l'arrivo in aeroporto questa mattina. Certo, sempre arrivare in largo anticipo, se no si rischia di perdere l'aereo. Il segretario della CGIL Carmelo De Caudo parla di disastro annunciato che ha danneggiato lavoratori e cittadini. Restiamo a Catania, multe a raffica e carro attrezzi in azione davanti all'ospedale Garibaldi Centro. L'offensiva della Polizia Municipale serve a garantire un accesso più agevole al pronto soccorso. Tonino De Mana. Multe a raffica e carro attrezzi in azione, è scattata l'offensiva della Polizia Municipale di Catania per liberare l'ingresso del pronto soccorso del Garibaldi Centro da decine di auto in sosta vietata. Un'emergenza nell'emergenza segnalata più volte dai vertici dell'ospedale, visto che parcheggio selvaggio non poteva essere più tollerato in via Filzi. Lunedì scorso, giorno del mercato rionale, avevamo denunciato anche noi l'insostenibile situazione, ed oggi prendiamo atto di essere stati ascoltati. In azione il carro attrezzi per rimuovere quest'auto all'altezza dell'intersezione e a ridosso della fermata AMTS. Una trentina di verbali elevati e parvenza di normalità finalmente in via Filzi. L'ottimo lavoro che stanno facendo oggi i vigili urbani è in questa direzione. Si sente una sirena, segno evidente che le ambulanze devono avere un percorso libero per arrivare all'ospedale. Assolutamente sì, è chiaro che la presenza del personale dei vigili urbani nell'arco dei giorni, ovviamente se sarà presente, darà continuità a un divieto che deve essere rispettato da tutti quanti noi. Sotto il cartello di divieto di sosta e fermata sarebbe però opportuno cancellare il blu delle strisce, dal momento che l'area in questione non è a pagamento da diverso tempo. E da oggi Trapani ha un monumento di Massimiliano Herrera che ricorda la strage di Pizzolungo, nella quale morirono Barbara Rizzo Asta e i suoi gemelli. Lo ricordiamo
una strage che 40 anni fa era destinata ad uccidere il giudice Carlo Palermo. Sentiamo. Il rottame dell'auto devastata il 2 aprile 1985 dall'attentato mafioso di Pizzolunga è diventato opera d'arte. Flowers 132 con i gigli che nascono dalla morte. Stamane l'inaugurazione in piazza Vittorio Veneto a Trapani. Questa era l'automobile sulla quale si trovavano il PM Carlo Palermo, bersaglio di quell'attentato, con l'autista Rosario Maggio e il caposcorta Totò Laporta. Sono stato il più grave e rimasto in vita. Mi è partito una parte del cranio, della colonna. Ed è rimasta... Penso che sia lì. L'esplosione dell'autobomba piegò in due la blindata e annientò la vettura che fece loro da scudo di questa utilitaria e di chi c'era a bordo. Non restò nulla, morirono Barbara Rizzo e i suoi 2 gemellini, Salvatore e Giuseppe Asta. Che da tanto dolore, da un lutto, da una morte, vedi oggi il sole splende e anche i fiori sono fiori simbolo di rinascita. La blindata del magistrato era cosa da ferrovecchio, abbandonata in un angolo remoto di un deposito comunale dopo essere stata per anni esposta ai piedi del Palazzo di Giustizia. È importante la restituzione, diciamo, di quello che possiamo considerare un simbolo di quell'evento devastante per la città, per ricordare a tutti quello che è accaduto in questa città, per rendersi conto del livello dello scontro che c'è stato con la criminalità organizzata. Oggi quel rottame è diventato simbolo di rinascita. Credo che sia anche un messaggio di speranza. Adesso ci fermiamo, torniamo tra pochissimo, vi spiegheremo il fatto insomma, molto importante per i viaggiatori in aereo della continuità territoriale che può garantire dei prezzi più vantaggiosi per i viaggiatori in Sicilia. Ma torniamo tra poco. Siamo tornati in studio. Comiso vola in continuità territoriale utilizzando lo strumento legislativo europeo che garantisce i servizi di trasporto a regioni svantaggiate o isolate. Adesso si attende Trapani, restano fuori Catania e Palermo. Sentiamo Luca Ciliberti. Dal 1 novembre 2025 fino al 31 ottobre 2028 saranno in vigore i collegamenti aerei dall'aeroporto di Comiso verso Roma Fiumicino e Milano Linate, gestiti dalla compagnia Aero Italia. Tariffe fisse e garantite tutto l'anno per i residenti, indipendentemente dal periodo di prenotazione. Un investimento complessivo stimato in 25 milioni e mezzo di euro, di cui il 60% coperto dai fondi della regione siciliana, il resto con risorse dello Stato. Di fatto si realizza la cosiddetta continuità territoriale di cui tanto si è discusso per anni nelle sedi istituzionali. L'obiettivo principale dell'Unione Europea, recepito dagli Stati membri, è quello di assicurare che i cittadini di regioni svantaggiate abbiano le stesse opportunità di spostamento di altri cittadini, garantendo collegamenti accessibili e soprattutto con i principali aeroporti nazionali. La Sicilia ha 6 aeroporti, di cui 4 considerati minori che possono accedere dunque ai bandi e dove non vige il principio di concorrenza. Si tratta di Comiso, appunto, Trapani, Lampedusa e Pantelleria. Questi ultimi 2 operano già da anni a tariffe agevolate per i residenti con i voli effettuati dalla compagnia DAT. A questi si aggiungono in questi giorni quelli di Comiso. Al momento resta fuori Trapani che attende i bandi. I costi dei voli in continuità territoriali variano dalle 50 alle 70 euro a tratta per i residenti in tutto l'anno e in tutte le stagioni. Da Catania a Palermo al momento è difficile, per non dire impossibile, avere le stesse tariffe perché gli scali Fontanarossa e Punta Raisi sviluppano numeri di traffico imponenti e all'interno operano più compagnie aeree. Dunque, sulla carta, il principio di concorrenza garantirebbe tariffe e voli accessibili a tutti per spostarsi dalla Sicilia verso i principali aeroporti nazionali e internazionali. Cambiamo decisamente argomento perché è tutto pronto per la seconda edizione di Sicilia Expo Game, l'interessantissimo appuntamento in Expo a Mister Bianco per Sicilia Fiere che darà vita a 2 giornate davvero intense, il 15 e il 16 novembre. Ma sentiamo Orazio Longo. Più di 1500 postazioni gioco, 60 standisti e oltre 30 artisti con spettacoli K-pop e J-pop. La seconda edizione del Sicilia Game Expo è in programma il 15 e il 16 novembre presso il polo fieristico Sicilia Fiere di Mister Bianco. Si svolgerà su un'area di più di 10.000 metri quadri e avremo per l'appunto 2 padiglioni, il B1 per il comics e il B2 per il games. Chiunque venga potrà giocare come vuole, dai giochi di ruolo ai giochi da tavola, ai videogiochi, ai cabinati,
ai flipper, c'è di tutto. Ci saranno anche tornei, retro gaming, ma anche la pista di Super Mario. Una pista live di Super Mario dove all'interno si può correre ed è una cosa particolare, fantastica, unica in Sicilia. Nell'ambito logistico, la possibilità di usufruire della metropolitana e scendere alla fermata Montepo Sicilia Fiere, dove un bus navetta porterà le persone direttamente in fiera. Quindi i ragazzi in maniera molto ecologica e in maniera molto comoda arriveranno all'evento per divertirsi e vivere questo nuovo mondo. Tra gli ospiti nell'area palco il concerto di Giorgio Vanni con le sigle dei cartoni animati e l'arrivo di Wataru Inata, celebre fumettista e designer giapponese, autore del nuovo Gold Reku. La grande musica di Claudio Baglioni adesso che ha conquistato in 3 serate la città di Agrigento. Davide Sardo. Un pianoforte, una voce che attraversa le generazioni, un teatro che si accende solo di emozione. Claudio Baglioni ha incantato il Pirandello nelle 3 serate agrigentine del tour Piano di Volo Solo Tris, davanti a un pubblico che ha riempito ogni ordine di posto. 3 ore di pura magia, tra luci calde e intime per un viaggio lungo oltre 50 anni di musica. Nessuna orchestra, nessuna scenografia, solo lui, il pianoforte e la forza delle parole. Un dialogo autentico tra artista e pubblico, dove ogni nota sembrava raccontare una vita. Emozione, silenzi, applausi, il teatro Pirandello si è trasformato in un'unica voce, sospesa tra ricordi e nuove consapevolezze. Baglioni, con la sua eleganza e la sua intensità, ha ricordato a tutti che la vera musica non ha tempo. Ci fermiamo ancora e in chiusura un'ampia pagina dedicata al calcio. Siamo al calcio, andiamo al Palermo, fiducia e sorrisi dopo la vittoria sul Pescara. La squadra di Inzaghi adesso però è alla ricerca di conferme. Marco Gullà. Se per il Palermo sarà stata la vittoria della svolta, lo scopriremo solamente nelle prossime giornate. Di certo c'è che il successo per 5-0 sul Pescara ha allontanato i venti di crisi. Una prestazione maiuscola contro un avversario comunque inferiore. Occorreranno altre conferme alla squadra di Inzaghi a partire dal match di sabato a Castellammare contro la Juve Stabia. Il Palermo ha reagito comunque dopo i KO contro Catanzaro e Monza. Perché so come va il calcio, so che per crescere bisogna passare anche da delle sconfitte, si spera sempre il meno possibile, però questi sono ragazzi intelligenti, avevano capito che bisognava tornare a fare quello che eravamo abituati a fare. Pierozzi ha avanzato a centrocampo come nelle prime giornate, la mossa da scacco matto del tecnico Inzaghi. Una risposta importante, soprattutto a noi stessi, perché venivamo da 2 prestazioni così, una grande risposta, ci dà una fiducia incredibile per affrontare queste partite del girone d'andata ancora con più fame, sapendo che noi dobbiamo star lì, quindi tanta fiducia e tante cose positive. Da valutare in vista della trasferta del Menti le condizioni di Gomez, uscito malconcio dal match di sabato. Alla Serie C con il Catania che torna al lavoro domani, rossazzurri secondo in graduatoria, 1 punto dalla vetta dopo i pareggi di Benevento e Salernitana. Con l'Altamura dovrebbe esserci anche Pieraccini. Ci dice tutto Marco Carli. Ultime ore di riposo per il Catania dopo un cammino quasi perfetto con 13 punti su 15 ad ottobre. Si riflette anche su quel quasi, visto che poteva essere unplane se a Caserta fossero arrivati 3 punti e soprattutto poteva essere primato solitario, visti i pareggi delle altre big, 0-0 della Salernitana Latina e 1-1 intero del Benevento con il Sorrento. Resettare su tutto, sulle ottime vittorie, 4 di fila e anche sugli ultimi minuti della partita di venerdì. L'ha chiesto Toscano, lo ribadirà alla ripresa, tanto più che i risultati delle avversarie dirette ribadiscono
ribadiscono una verità: la difficoltà di un campionato in cui tutti possono frenare. Al di là dell'occasione non concretizzata, il Catania ha dimostrato nel primo tempo una qualità che autorizza a credere e sperare, a partire dalla partita con l'Altamura, per raggiungere quel consolidamento che si chiede in questa fase del torneo. E se l'infortunio di Aloi dovrebbe rendere il giocatore indisponibile per un po', con i pugliesi in attesa degli esami c'è fiducia attorno a Pieraccini, perché sia lui a prendere il posto dello squalificato Ierardi. E se la difesa potrebbe essere rivista con il solo Pieraccini, a centrocampo sono in 3x2 maglie, con Quain in diffida, Di Tacchio e Corbari con 3 gialli. L'alternativa, spendibile soprattutto in casa, potrebbe diventare Jimenez. Intanto la società, oltre a trovare alternative sugli esterni, cercherà a gennaio un ingresso anche in mediana. A Crotone, seconda vittoria consecutiva del Trapani, sconfitto in Campania il Siracusa nello spareggio salvezza contro il Giuliano. Sergio Colosi. Francesco Grandolfo, 49 giorni dopo, torna a segnare nel recupero. Il Trapani condanna il Crotone al terzo KO consecutivo. Dopo il vantaggio del capitano rossoblu Gomez, reazione immediata degli ospiti che raggiungono il pari con un sinistro vincente di Fischnaller. Il Trapani soffre ancora di più nella ripresa dall'ingresso in campo di Piovanello. Galeotti decisivo in più occasioni e all'ultimo minuto di recupero sull'angolo di Canotto, Grandolfo realizza il definitivo sorpasso che vale un posto nel centro classifica. Si prova un senso di liberazione, felicità, ma non solo mio, da parte di tutti, perché era una partita in cui credevamo molto e secondo me vincerla in questo modo è veramente bello e lascia un segno positivo. Delle 10 sconfitte in campionato del Siracusa, quella di Giuliano pesa più delle altre, perché contro una diretta concorrente stacca gli azzurri in coda e non dà continuità al successo con il Casarano. Dopo il palo di Lavardera, i campani blindano i 3 punti con Balda e Prado. Il primo gol da professionista di Gudelevicius non cambia la storia di una gara vinta con merito dai campani. L'approfondimento su tutti gli spunti legati al calcio del fine settimana per le siciliane, ovviamente nello spazio consueto del lunedì dopo questo telegiornale anteprima corner con Angelo Gagliano e i suoi ospiti e questa sera invece per la puntata di corner, come sempre tutta dedicata al Catania, io vi rimando alle 20:45 sempre con la conduzione di Angelo Gagliano per tutti gli appassionati dei colori rosso-azzurri, con tanti momenti ovviamente da seguire durante la trasmissione, con tanto spazio insomma certamente anche per tutti voi. Il telegiornale invece tornerà alle 19, grazie per l'attenzione e buon pomeriggio.